Poggio eh! Poggio senti quel piede eh! Il piede è la corda che taglia da questa parte qua copre di più. Piede che taglia, piede che taglia, piede che taglia. Non tagliare, non tagliare le linee, non tagliare le linee. Eh si è visto subito che tagliavi lì. Busto un po' più alto eh!